Orlando Baldassarre rappresenta un po' l'istituzione, il comune in questa giornata dedicata alla processione e alle preghiere per invocare la pioggia. Qual è la posizione, diciamo, istituzionale? La posizione istituzionale è quella di sperare che tutta questa preghiera che è stata fatta stamattina dalla comunità onegliese dia dei risultati. Speriamo che il Signore ci ascolti. Per quanto riguarda, diciamo che io sono venuto più che altro però personalmente per quello che appartiene a me stesso, alla mia fede.